Nella rubrica di Veneto Globe Voci da, questa volta la voce arriva dall'avvocatore Comelico. Ospitiamo quindi Davide Zandonella Necca, che è un libero professionista nel campo edilizio e collabora con la propria famiglia, quale proprietaria, dello Sport Hotel Padova nel comune di Comerico Superiore. Davide è anche membro della giunta provinciale della Confcommercio di Belluno. Un caldo benvenuto al nostro ospite, al quale facciamo subito una domanda. A che punto sono il turismo e l'edilizia in Comelico dopo il decreto ministeriale dell'8 marzo? Intanto saluto te Vittore, Gianfranco Ceschin e tutti i telespettatori di Veneto Globe. Il momento sia edilizio che turistico è molto appesantito da questa diciamo epidemia virale che ha reso difficile ogni tipo di attività. Si spera che andando avanti, da oggi mi sembra col nuovo DCPM dovrebbe avere aperto quello che è le porte all'edilizia, però il turismo rimane ancora bloccato, anche se gli albergatori non hanno mai visto la chiusura, però hanno chiuso quasi tutte le strutture perché ci sono state le disdette e nessuna prenotazione. C'è tutto un movimento attorno perché è difficile instaurare un procedimento nuovo dando la distanza sociale e creando quella sicurezza che viene richiesta dalla sanità, insomma. Cosa pensa succederà con la riapertura delle attività? Con la riapertura delle attività sarà molto difficile perché ci sarà una fase sicuramente di rodaggio e verrà creato un ambiente nuovo, una vita nuova, un modo di vedere il turismo frastornato da tutta una serie di leggi che vanno sì a creare diciamo, una prudenza per quanto riguarda lo stato di salute del turista o dell'avventore, però creerà dei disagi notevoli nella preparazione degli ambienti, in particolar modo quelli comuni. Come pensa di intervenire in campo turistico per la ripresa? Sconti o un nuovo turismo? Beh, gli sconti è un po' difficile così a botta calda parlare di sconti perché ci saranno dei gravami da sostenere molto più di prima per dare questa sicurezza all'ospite, no? Quindi parlare di sconti, non so, dovremmo consultarci, vedere tra colleghi, tra associazioni per capire il modo migliore di proporre alla clientela questo tipo di nuova proposta. E nuovo turismo, non so, noi qui per esempio stiamo aspettando da molto tempo il collegamento ferroviario che va a collegare l'Alto Comelico con la Pusteria e che è sui tavoli delle istituzioni che dovrebbero ragionare per dare il via libera e poi dare inizio ai lavori, oppure un'opportunità ottima sarebbe quella di riaprire le terme delle Dolomiti e di questo il Comune sta già approntando un bando da emanare per coloro che fossero interessati alla gestione. Perché sono nel vostro comune le terme delle Dolomiti? Sì, sono nel comune di Comelico Superiore, nella bellissima, incantevole località Valgrande. Confermo che è bellissima. Ecco. Ecco, a questo punto mi chiedo, ma la vostra clientela fino al marzo, cos'era, italiana o era straniera? Allora diciamo che la clientela maggiormente è italiana, con delle percentuali di minima presenza o comunque rispetto all'italiano che può andare dal germanico all'austriaco, al cecoslovacco e al germanico, al svizzero, un po'
multietnico, ecco, diciamo. Lei è un membro della giunta della Confcommercio di Belluno. Sì. Cosa ne pensa la Confcommercio di Belluno su questa situazione in Cadore, intendo io, non nella parte bassa di Belluno, nella parte in Cadore, nell'alto bellunese? Cosa ne pensa la Confcommercio di Belluno, come questo intende argomento? muoversi nella ripresa delle attività e nella ripresa anche della ricerca della clientela turistica? Confcommercio di Belluno sta quotidianamente assistendo a tutti gli associati con alacre lavoro e presenza di tutti gli uffici e tutte le persone preposte per dare appunto una grande sostegno in questo momento che è drammatico, perché non so quante aziende riusciranno a sopravvivere. Non è possibile capire e decifrare esattamente quali sono le direttive da seguire, perché ci sono delle note di confusione che vanno veramente approfondite. Ecco. Sì, gli incentivi dello Stato, sì, quanto possono servire? Ma in una catastrofe del genere, con i danni che si sono succeduti e che succederanno, non so che cosa potranno servire, è una goccia nel mare, perché qui bisogna rifare l'Italia, non è possibile quantificare, insomma. Specialmente il Cadore, sì, e il Comerico in modo particolare, il Cadore, ha sempre avuto una carenza di turismo, specialmente turismo estivo, perché prima c'era la villeggiatura, poi sono arrivati gli alberghi, sono arrivati i bed and breakfast, però il turismo vero come in alta fusteria non è mai arrivato da noi, proprio lei diceva per la mancanza di strutture. Certo, anche è un handicap che si può superare questo o no? È un handicap che si può superare facendo delle infrastrutture, naturalmente, e poi io direi anche di poter valorizzare, visto che noi siamo una zona di confine, i fondi di confine, utilizzarli a sostegno delle varie attività che al momento hanno bisogno veramente di ossigeno, perché se no una gran parte dovrà chiudere, non c'è. Ecco, qui c'è un discorso anche che bisogna, io accennavo prima al nuovo turismo, nuovo modo di fare turismo, cioè sì, il discorso escursionistico. Ho visto che anche il Comerico si sta muovendo molto bene, ho visto quel bellissimo volume sul Comerico che è stato presentato poco tempo fa, ma sono questi gli incentivi da spingere o bisogna avere qualche altra iniziativa, qualche altra idea? L'idea, noi viviamo qua, il nostro è un paradiso che emana emozioni e le suggestive montagne che contornano il nostro territorio, che ben conosciute, le più belle del mondo, le Dolomiti, vanno valorizzate sotto l'aspetto sia ambientale che anche, diciamo, sostanzialmente per quello che offrono al turista come ospite benvenuto, gradito, insomma, no? Quindi sostenerli finanziariamente, concedendogli dei contributi a fondo perduto e anche impostando il nuovo turismo con delle strutture adatte ad arricchire il territorio stesso. Perciò noi possiamo salutarci con questo auspicio che ci siano tutti i mezzi per costruire queste strutture, per modernizzare gli alberghi, gli hotel che sono, non dico vecchi, ma che sono un po' datati, e per inserire quelle strutture come per esempio le piscine, come per esempio tutti quegli interventi che portano il turismo che arriva da lontano. Esatto. Allora ecco, noi vorrei cogliere, scusi, vorrei cogliere un momento per ringraziare la DMO di Belluno, diretta dal direttore dottor Giuliano Vantaggi, la quale sta proponendosi a livello mondiale per promuovere la provincia di Belluno,
con i luoghi d'incanto, con tutto quello che ha le caratteristiche peculiari del nostro territorio e stanno facendo un bel lavoro, e questo va in aggiunta a quello che si diceva prima, insomma, no? Che una goccia più l'altra migliora. Riempie il bicchiere. Esatto, bravissimo. Allora, il signor Davide Zandonella, io la ringrazio per quello che ci ha detto, spero che questo serva agli ascoltatori e anche agli operatori turistici, che qualcuno quando ci ascolta può anche capire e avere anche delle idee nuove. Grazie a lei. Molto e ci bene. rivediamo e ci risentiamo. Io ringrazio Veneto Globe e arrivederci a presto. Grazie a tutti i telespettatori.